si sei un compagno per allenarti chiaro chiaro sono da solo fai quei pesi con le macchine con i cavi eh si va bene viaggi a me è piaciuto molto come abbraccio di ferro ti piace o non è uno sport di merda non l'ho mai detto anche se mi avete messo in bocca questa parola per sviluppo non faccio una sfida braccio di ferro perché non mi voglio far saltare i tendini per uno sport del cazzo non è uno sport di merda non l'ho mai detto per uno sport del cazzo per uno sport del cazzo per uno sport del cazzo anche se mi avete messo in bocca questa parola per uno sport del cazzo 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 per lo sport del cazzo. per lo sport del cazzo per lo sport del cazzo per lo sport del cazzo per lo sport del cazzo